PIGGY SPOOKY HUNT PART 2 Eeeeeeeh E c'è stata tanto da fare la maiala eh Ragazzi ben ritornati su PIGGY RATO VIGGY Aggiornamento Ragazzi è tornata la maiala La maiala fantasma E già l'ultima volta che abbiamo sbloccato la skin ultra mega super segreta Oggi sbloccheremo la skin ultra mega super ipere Atrocemente segreta Vi ricordate il corvo? Non è l'unico uccello del malagurio Eeeh spero tanto che non me la confino oggi Grazie E allora ragazzi mi raccomando seguite tutti i passaggi E iscrivetevi al canale se lo avete ancora fatto C'è un sacco di pollice in in su Ora e attivate la campanellina Ora Andiamoci a fare sotto Io ero così fiero Ero così fiero di aver ricevuto il corvo Con quella faccia azzurra che c'ha E poi mister Sticci E poi mi spunta qua In questo nulla assoluto Un gufo Quel gufo con gli occhiali Questa è magia nera atto Come si fa a prendere il gufo Devo fare così ragazzi perché Tanto di quel picchio In questi giorni Si deve andare nel negozio Comprarlo Eeeh play E deve sperare che la partita non ci inizia Bucca 2 Ecco io vi avevo detto E' iniziata Eccoci Ok abbiamo 20 secondi di intervizione Per bingu No Ma non ti preoccupare Dobbiamo andare al negozio Di elettronica Per comprare le batterie No aspetta ragazzi Fermi Eeeh Sono con i russi Inizia così la mia caccia Alle pile scariche Ricordati ragazzi Dove dobbiamo trovare le batterie Bene E se trovi qualche carota Dammela Ok Allora ragazzi Dobbiamo essere più veloci degli altri Allora adesso la commessa Dov'è che sei? Allora dov'è la prima chiave Dannazione Dobbiamo fare le cose giuste La prima chiave Non ce l'avrei mai Ari Ma perché? No Ragazzi Devo sbloccarle tutte io Le porte Non posso sbloccarle Gli altri E' l'unico modo Per poter fare questa cosa Vabbè Non faccio più niente Basta Metto qua No a parte scherzi Ragazzi Dobbiamo aprire Sembra che questo scaffale Blocchi il passaggio Hai bisogno di una carota? Te la posso dare la carota? Io la tiro D'alcolino Ragazzi ma stai aprendo tutto Ma perché mi serve Ma vado a fare a me le cose Allora sentite Mi sento offeso Me ne vado Ok ci li siamo Facciamo tutto veloce Non lo avrete mai Mai il mio pinguino Mai Prenderò io la prima chiave Prenderò io tutte io le altre chiavi Ananana E mo che fate eh? Devo aprire per forza io qua Mamma mia Siete tutti veloci Ecco la chiave verde Ok ragazzi Stavo facendo tutto C'è un dinosaurio che mi insegue Ma i dinosauri non si erano istinti Che ci fai ancora sveglio? Vabbè ancora sveglio La carota Tessa Quanto mi sei mancata Commessa mia Amor mia No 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 Ok ok Non amor mio Giuro Non volevo Senti mi posso comprare Il nuovo iphone 12 prosciutto? Iphone 12 porchetta? Eh? Ti prego Pony Ti do la carota Spacca tutto Bravo Ok ragazzi Allora per fare Sbloccare la schiena Noi dobbiamo salire qua sopra Perché all'interno di questi container Purtroppo Un corpo impregionato Basta Adessa Non voglio comprare più l'iphone Non ho i soldi Non ho un rene da darti Ti prego Eh qua che cosa serve? Il telecomando della televisione Dobbiamo accendere tutte le televisioni Non ci sto capendo nulla Ma è mio È mio Ora accendo io la televisione Accenditi Metti su Verrai uno Che c'è il collegio 5 Ok allora Lo scopo è quello di Attivare tutte le televisioni Ma adessa La commessa Vuole farci comprare Il nuovo iphone Ma io non ho i soldi Accendi la televisione Adesso Ti prego Non fare la Maltestra Porca miseria Ma perché c'è la commessa Brutto cervo Basta Ragazzi Che qualcuno Se la prenda Dinosauro Dinosauro Restito Dinosauro Restito Non lo so ragazzi Ci penso io Allora ok Dovevo aprire tutto Manca questo Ok Non si è ancora aperto Ne manca un altro Occhio ragazzi Prutto cervo Non mi mettere le corda A chi le messe Ok Vai ho acceso tutte le tv Adesso Io ti ho detto Di non fare la mal sinistra No aspetta Non è la mal Ok Non ti ho detto Di non fare la mal destra È il momento Di prendere Il nuovo iphone 12 PORCHETTA Ecco Quale preferisci Pingo C'è quello rosa Rosso Poi c'è Quello Nero Ma bu Io direi No no Cosa c'è scritto qua Sembra che gli altri Hanno preso tutte le provviste Qui prima di noi Posso andare a sbloccare La skin del gufo A meno che qualcuno Me l'abbia gufa Ma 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 No No Me l'abbio rubata Infami Pezzi di prosciutto Di salame Io vi devo spiegare Come funziona E come si fa Ragazzi C'è devo Devo spiegarvelo Ok ragazzi Allora Si va di qua Noi dobbiamo andare qua Ci servono le scale Se no sopra Non possiamo salire Poi ci servono altre cose Per esempio La forbice Adesso Ho bisogno Tipo della forbice Le forbici Le forbici Ma porca Dai Non mi volete far fare nulla Dobbiamo fare nulla Pezzi di Pezzi di presa O le scadute È andata male Non c'è una idea Vergognatevi Dalla vostra esistenza Utilizza Apri qua Porca miseria È aperto È aperto Ma è morto Me la frego io La chiave Me la frego io Sì Piggy's gone Brava Tizzi Gatta Gatta Scale Sì Ok ragazzi Ora abbiamo le scale Allora Quello che dobbiamo fare È Solo che Dobbiamo salire sopra Poi se andiamo sopra E se andiamo qua Ecco Pss Io sono qui Dentro del container Rosso Per favore Portami del cibo Io ti darò Un libro Ok ragazzi Il cibo io so dove E ora Quello che dobbiamo fare È prendere delle forbici Perché purtroppo Non possiamo Darle il cibo Come facciamo A darle il cibo Praticamente Adesso ci dobbiamo Mettere qua sopra Nel frattempo Che Dessa Ci sta inseguendo E noi dobbiamo Esattamente Fare Dessa Ciao Fai il buco Ok Ehi Una piccola cosa Non rendere il buco Più grande Ok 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 Non rendo il buco Più grande Se no ho un problema Quindi adesso ragazzi Possiamo metterci L'erba E vabbè Ma sono fissa E va bene Ti metto tutta l'erba Che vuoi Ma perché il gufo Deve mangiare l'erba Non l'ho capito Ci siamo Ti darò tutta l'erba Che vuoi Se me la chiedi Ti posso aiutare A risolvere I tuoi problemi Ok ragazzi Devo dare soltanto Questo Andiamo in là Metti Metti dentro Metti Ero Gras Bene C'è una piccola cosa C'è un libro Un libro E dov'è Dov'è un libro Ragazzi Quindi ora Per sbloccare la skin Dobbiamo solo trovare il libro E poi l'abbiamo sbloccata E si trova in giro per la mappa Di solito però Il posto in cui si trova di più È dietro Questo pilastro Dove c'è la macchina gialla Vediamo Anzi Dove c'è questa macchina Vediamo Eccolo Eccolo il libro Guardate Il libro Delle strugolerie Sì Ora ti butto Un incantesimo Avababagno Vai Ciao E in teoria Dovremmo averla sbloccata E vai Bingo Sei felice No Ok Completiamo Completiamo Afro Chico Afro Le ture C'è Le batterie che servono Ok Batterie Abbiamo completato Devevo solo prendere le batterie E darle a zizi Abbiamo preso Quello che dovevo prendere Abbiamo preso Le ture C'è il coniglio Ma tu sei una zebra Verdi Ah L'altra batteria Si trova là dentro Apri Porca miseria Apri Tiè Aiuto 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 Bene Vado via Senza pagare Ciao Commessa Abbiamo sbloccato Una nuova skin Forse Ce lo spero Perché sono un gufo Bella gufata Skin extra Oh Bella Che scopa Che scopa Ma è una scopa È una scopa che scopa bene Guardate È grandissima Proviamolo ragazzi Voglio provare il gufo Il gufo con gli occhiali Che sguardo che ha Sì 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 Sono picchi Sono il gufaccio del malavorio Ragazzi volo Ma sto volando Venite qua Venite qua Che vi bufo la partita 1 a 1 1 a 0 0 a 0 Eccomi Non è che volete essere scopettati Vero Eh Lo so Vuoi essere tu scopettato Vieni qua Iva Kivan Come ti chiami Kira Ti vengo a prendere Dove siete Guardate dove vanno Tutti là Vi prendo Vi blocco il buco No aspetta Io direi di mettere Delle trappole Delle trappole zombie Perché sono una strega Ah Vaffambagno Ti chiamerò Vaffambagno Perché è possibile Senti Chiunque va Sopra quel martello Moriamo Siete sopra quel martello Sì Vaffambagno Ah Ah Vai zombie pig Aiutami a sconfiggere Tutti Ah Chiunque vorrà il martello Non lo riceverà Lo riceverà Intesso Mi stai raccirando E ho messo Un'altra tomba per te Allora Se tu passi sopra la tomba Quella si attiva Ecco infatti Io te l'avevo detto Bravo Bravo Cerchiamola E mo come fai E mo come fai Vabbè Dai Dovete per forza Prendere il martello Se volete vincere la partita Faccio una stregoneria Oh vado a cioccolato Ma perché non la prendo con la scopa Dai Sì Lo scopo è stato Lo scopo è stato Messo il manico di scopa In un bel posto In un posto oscuro In un posto moolto oscuro Come faccio a bloccarli No quelle adesso Prendono il martello No quelle adesso Prendono il martello No Non devono prenderlo E l'hanno preso E l'hanno preso E l'hanno preso No Cioccolato Ho ci provato Ma Sentite il problema Di non avere trappole Il problema Di non avere trappole Cioccolato E questo manico Te lo vedrai In un bel posto Tu credi di avere potere Su di me Invece no Non ce l'hai Perché io utilizzo le magie La carta magia La carta trappola Guarda come ti seguo Guarda come ti seguo Vabbè basta che sbatti Contro una palla Allora mettiamola così C'è un tipo Che si chiama Aldo Faccio finta di essere FK Oh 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 Che volevi fare eh Che volevi fare Io faccio la FK Ti tiro una magia Vengus Ripperoni Oh Funziona E' stato bello Conoscerti Allo scoccare Della mezzanotte Ragazzi Abbiamo giocato Con la nuovissima Skinda Stupenda Che gufaggine E nulla il video Non so anche Terminare qua Spero tantissimo Che vi sia piaciuto E Iscrivetevi al canale Se lo avete ancora fatto C'è un sacco di pollici In su Quale posto Lo insiste è tutto E noi ci vediamo Al prossimo video E Ciao Al prossimo video Scrivetevi al canale